Voglio sapere com'è. Essere normale. Essere accettata. Essere umana. Essere uguali. Essere libera. Voglio sapere com'è. Essere ascoltata. Essere amata. Essere felice. Essere me. Vorrei sapere com'è sentire che mi appartengo, che sono forte, che ciò che sono non è sbagliato. Voglio sapere com'è essere qui, voglio sapere che non voglio scomparire. Voglio sapere com'è non dover combattere. Voglio sapere com'è per non vedere la fine. Voglio sapere com'è rendere giusto ciò che è sbagliato. Vorrei sapere com'è credere in un potere superiore che non vede in me il peccato o la sodomia. Voglio sapere com'è. Voglio avere libertà e giustizia per tutti, abbattere il muro che ci divide, cancellare la confusione dalla legge. Vorrei avere un sentimento che non sia la tristezza. Vorrei avere qualcosa che non ho mai avuto. Vorrei avere un bambino che mi chiami mamma. Voglio sapere com'è sentire che non sono uno scherzo della natura, sentire che non sono debole, sentire che non sono messo a tacere quando parlo. Vorrei sapere com'è uscire fuori dall'armadio, vedere mio padre ancora una volta e fargli vedere che ora sono cambiato. Voglio sapere com'è poter donare il sangue, ma dato che sono gay devo astenermi. Cosa c'entra la mia sessualità? Voglio sapere com'è cancellare ciò che hanno fatto di me, dare la vista a chi non riesce a vedere che non sono meno di un essere umano. Voglio sapere com'è, voglio non essere considerato una malattia, non avere una maggioranza a cui devo piacere, poter esprimere liberamente la mia individualità. Vorrei sapere com'è vivere in una terra realmente libera, che non mi esclude. Tutto ciò non è come dovrebbe essere. Vorrei sapere com'è non essere il bersaglio del bigottismo, che tu non abbia dubbi sulla mia sanità mentale, non piegarmi alla tua arroganza. Voglio sapere com'è superare le mie paure e non versare tutte queste lacrime. Voglio sapere com'è avere orgoglio, non dovermi nascondere, non dover mentire sulla mia vita, avere una sessualità che non mi sia negata. Voglio sapere com'è non dover sentire questo malessere interiore, non avere questi pensieri in testa, non dover pensare al suicidio. Vorrei sapere com'è sentire, placare questo dolore interiore, guarire una ferita che continua a sanguinare. Vorrei una scuola senza censure. Che tornino le lacrime col pianto, che tornino gli anni di sperimentà. Riportare indietro una vita che è morta, unire le divisioni di questo mondo. Fare un passo nel cambiamento, per stare non al di sotto, ma accanto. Voglio sapere com'è intrecciare scienza e religione, avere un errore che sia infinito. Avere un governo che non instauri leggi ingiuste, che rompono odio per una società spaventata che ci distruggerà. Voglio vivere in un mondo senza odio, un mondo senza discriminazione, un mondo in cui possiamo sentirci al sicuro. Se sono gay, bisessuale o... Questo è il mondo che dobbiamo creare. Queste sono le decisioni che dobbiamo prendere. Queste sono le azioni che dobbiamo fare. È arrivato il momento. Non possiamo. Non dobbiamo. Mai, non. Aspetteremo. Di avere un qualche... Conoscere una vera uguaglianza. Avere un unico genere umano. Vorrei sapere com'è essere trattato nello stesso modo dei miei cari. Stare accanto a un mondo diverso. Supporto di una nuova frontiera. Una frontiera che non detterà nessuno. Una frontiera dove non ci sarà nessun contrasto. Una frontiera in cui tutti possiamo relazionarci. Una frontiera fatta di amore e